Parliamo delle elezioni amministrative che hanno coinvolto numerosi comuni nella zona del triangolo lariano, in particolare Andrea Maspero, confermato sindaco di Pusiano con 425 voti e il 53% delle preferenze. Claudio Sosio De Rosa, lo sfidante, si è fermato a 375 voti, il 46,8%. Ribaltone a Tavernerio, dove Mirco Paolona ha sconfitto il sindaco uscente a Rossella Radice, 1.432 voti, 56% per lo sfidante di progetto comune contro il 36% del sindaco uscente. Ribaltone anche ad Inverigo, Giorgio Ape della lista civica Inverigo, è sindaco con il 41% dei voti, batte sia Alberto Bartesaghi che si è fermato al 33,5% che Angelo Riboldi con la sua lista civica per Inverigo, ha raccolto il 25% dei voti. Giuseppe Sormani è stato confermato sindaco di Sormano con 241 voti, Roberta Moretti, la sfidante, ha ottenuto 207 preferenze. Per soli 7 voti di scarto, 146 a 139, Patrizia Mazza e il nuovo sindaco di La Snigo sconfitto lo sfidante, Roberto Ferrario. Nel comune di Eupilio ha avuto la meglio Alessandro Spinelli con 792 voti, Pompilio Sturdà, lo sfidante, si è fermato a 630 preferenze. Gravedona ad Uniti ha invece confermato con il 67% dei voti il sindaco uscente Fiorenzo Bongiasca, lo sfidante Giuseppe Schena, il 32,8% dei voti. Anesso Massimo Morini ha vinto la sfida con Ivan Valerio, 433 voti e il 77% delle preferenze contro il 22,4%. E con il 54,7% di preferenze il nuovo sindaco di Cesana, Brianza, è Eugenio Alfonso Galli della lista civica Cesana 2.0, sconfitto lo sfidante Pier Giuseppe Castelnuovo della lista Vivi Cesana. Mauro Manzoni con il 58,9% e il nuovo sindaco di Varenna con la lista civica Vivere Varenna. E il nuovo sindaco di Nibionno è Claudio Usuelli con la lista civica Nibionno protagonista, unica lista partecipante. Stessa situazione a Sirtori, dove l'unica lista partecipante ha ottenuto la conferma che il nuovo sindaco è Davide Maggioni. Ancora a Sanfermo della battaglia, nel Comasco, la vittoria è andata all'ex sindaco Pierluigi Mascetti. Giuseppe Farina ha vinto la sfida con Vincenzo Gianmaria Visetti per la guida del comune di Valsolda. Giancarlo Zanfanti della lista civica Valori e Futuro è il sindaco di Grandola ed uniti con l'88% dei voti. La sfida a quattro è stata vinta da Gian Antonio Sala. Lia Marrazi è stata invece eletta sindaco di Carbonate. Blessagno ha eletto sindaco Marco Longoni, Carateurio Daniele Aquilini. Veleso ha come sindaco Livia Cioffi, che con il 52% ha vinto su Giacomo Pierangelo Cofferati. Agriante vittoria di Luigi Vanini, Pigra ha eletto sindaco Giovanni Balapio nel testa a testa, tra quattro liste. Ancora nelle chiese o dolginate la vittoria di Marco Passoni. Agarlate sindaco Giuseppe Conti, confermato con il 76% dei voti. A Colico è sindaco Monica Gilardi. A Pescate, secondo mandato per Dante De Capitani. A Pescate, secondo mandato per Dante De Capitani.